Benvenuti in questo nuovo video, io sono Azema e ben ritrovati qua sul mio canale Siamo per la prima volta su COD Infinity Warfare E niente, è la prima volta sul mio canale No, c'è un sacco, è vero No, l'altra è la moda Fatemi sapere se vi piace Sua no Al diere Fatemi sapere se vi può piacere Cerchio adesso di portare altri giochi C'è di svariare, non portare sempre solo FIFA e GTA Siamo 10 e 10 Ma dove cazzo punta? Ma va Madonna mia Guardalo là Iniziamo ad usare un po' l'arma leggendaria Eh, l'arma leggendaria è l'arma edifica Perfetto Facciamo vedere un po' che mi domanda qua No, cazzo, la rola Mi hai dishottato, sta al metro Ok No Poi adesso proviamo a fargli il giro e prendere da dietro Tanto sono sempre qua Dai, vieni fuori da lì Dai, su, su, su Ma viene fuori Porca droga Con l'HCXD Poi ci hanno anche tolto il radar Siamo un po' Nella merda Perfetto Oh, qui c'è una fanza Perfetto Ancora un altro Vediamo Non posso fare nessuno qua No, non voglio prendere la testa Non ce la fate Vabbè Ci sta No, dai Col fondo però Che palle Oh, ma che Figa Uso solo questa Perché l'altra arma Fa un po' cagare Non volevo provarla E non Non la credo Che l'altra Perfetto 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 E adesso Vabbiamo anche tutta la serie di culti Allora, dai Proviamo a mandare Adesso tutto Mandiamo uno qui Io mandiamo Eh, no Perfetto Perfetto Cos'è? Voltire Ah, voltio Cosa sta facendo Nooo Ah, guarda Se mi prende dal dietro Non è felice Eh, ho fatto zero kill Bravo Dai, oh, ma io non ci credo Ma dai Con l'NV4 Ma Fai schifo al cazzo Eh, però Ti avrei vergognarti Non ci vediamo Ci vediamo Ci vediamo Al dietro Cazzarola Cazzarola Va bene La partita è finita Adesso apriremo Una cassa Poi ci salutiamo E fatemi sapere Se vi piace A questo genere di video Vabbè, ovviamente Su qua muore Proprio per il fucile a pompa Sconfitta Eh, 16-17 Niente male Ecco, non ci vediamo I vincitori Niente ragazzi Apriamo la cassa Vediamo di che si tratta Vediamo un po' cosa che ci troviamo Poi ci salutiamo Niente Beh, sta male Non è male Io vi saluto Spero che questo video vi sia piaciuto Iscrivetevi Lasciate un like Qui da Zema è tutto Ci becchiamo al prossimo video Ciao Ciao Grazie a tutti.